Buonasera a tutti, sono l'avvocato Domenico Ruoppolo. Piacere. Come ben saprete, è stata pubblicata qualche giorno fa un'importante sentenza della Corte di Cassazione per un'udienza che si è tenuta prima dell'udienza del 12 marzo in Corte Costituzionale. La cosa importante di questa sentenza è che innanzitutto la Corte di Cassazione, contrariamente a quanto dice la Corte Costituzionale, ha sancito nuovamente l'imprescrittibilità del diritto alla cittadinanza italiana iure sanguinis. È proprio l'esatto contrario di ciò che dice la legge Tajani e di ciò che ha detto la Corte Costituzionale, perché la legge Tajani prevede che tutti coloro che non abbiano fatto domanda a marzo del 2025 non abbiano più diritto alla cittadinanza italiana, mentre la Corte di Cassazione nuovamente dice che tutti coloro che sono nati in effetti a questo punto prima di marzo del 2025 hanno un diritto già acquisito sin dalla nascita. Quindi effettivamente non era necessario, non vale per loro più che altro l'applicazione della legge Tajani. Ok, Non vado troppo avanti, se no poi... sì, cioè allora praticamente hai detto che quelli che giustamente hanno presentato dopo il 28 marzo, cioè comunque loro la possono fare, no? Questo non hai detto Sì, semplicemente che dice il contrario. si parla dei nati, a questo punto tutti quelli che sono nati prima di marzo hanno diritto. Dice proprio questo. No, non dice questo, è un'interpretazione che si può dare Ok. perché dice che tutti quelli che nel momento in cui tu dici che il diritto iure sanguinis è imprescrittibile, significa che effettivamente un soggetto che nasce come discendente ha la cittadinanza. Poi chiaramente trovo un freno nel fatto che oggi c'è una legge nuova che dice che da marzo 25 chi non ha fatto la domanda non ha più diritto alla cittadinanza italiana. Ujú. O sea, lo que dice el abogado Domenico Ruopolo es que ellos interpretan justamente que los que nacieron antes del 28 de marzo del 2025 son ciudadanos italianos, aunque está la ley Tajani porque dicen que el derecho a la ciudadanía es imprescriptible. O sea, no lo dice de esa manera explícitamente que los que nacieron antes del 28 de marzo tienen derecho a la ciudadanía, pero dice justamente que es un derecho imprescriptible. O sea, viene a contradecir la ley Tajani y también lo que es la Corte Constitucional. Sí. Quindi sancisce l'imprescrittibilità, che è la cosa importante perché vuol dire che per la Corte di Cassazione nulla può cambiare in tal senso. Un'altra cosa importante, un altro punto fondamentale della Corte di Cassazione riguarda il fatto che, dice la Corte, tutti coloro che hanno fatto dei tentativi di iscrizione al consolato, qualsiasi tipo di, di domanda o di tentativo di aver fatto la domanda, non possono perdere il diritto alla cittadinanza italiana. Il riferimento della Corte di Cassazione ovviamente è a chi ha gli screen, a chi ha provato a fare l'iscrizione ai consolati, inserirsi nelle liste e non ci è riuscito a causa dei disservizi dei siti consolari. Quindi di conseguenza tutti coloro che riescono ad attestare di averci provato, quindi abbiano degli screen che dimostrano che in una data precedente a marzo del 2025 abbiano quantomeno provato, pur non essendoci riusciti, non hanno potuto perdere il diritto alla cittadinanza, perché in quel caso cosa significa? Che la domanda non è stata fatta a causa di un disservizio dello Stato, Ujú. dei siti consolari. Claro. O sea, lo que también dice la sentencia de la Corte de Casación es que las personas que trataron de sacar un turno en el consulado que les pertenecía, o que por ahí nos mandaron un mail diciendo justamente que no pueden sacar turno, o tienen una foto de que no pudieron sacar turno, que la Corte de Casación explícitamente declara que es un problema del Estado, ¿sí? Si estas personas no pudieron obtener la ciudadanía porque justamente la persona trató de obtener la ciudadanía, pero el consulado no les daba un turno. Entonces es un problema del Estado, digamos, no es un problema del ciudadano. Digamos que le da la posibilidad abiertamente a las personas que trataron de conseguir un turno en el consulado y no pudieron, esas personas les deja la vía abierta, digamos, la Corte de Casación, ¿no? Para poder obtener la ciudadanía, sea porque tenían una foto de que no pueden obtener un turno, sea porque mandaron una carta, sea por un mail,
Y lo mismo vale también para la gente que trató de hacer el trámite en el comune y no pudo, ¿no? Un mail que le mandó al comune, la documentación que envió, etc. Quindi questa sentenza è molto importante perché quindi sancisce due cose fondamentali: l'imprescrittibilità di un diritto, che io personalmente vado ad interpretare, quindi che tutti quelli nati prima di marzo del 2025 non possono aver perso la cittadinanza nel modo più assoluto. Quelli nati dopo, chiaramente il discorso cambia perché è cambiata la normativa e quindi non avrebbero più diritto. E l'altra cosa fondamentale, tutti coloro che hanno fatto dei tentativi, anche con delle mail ai comuni, ai consolati, anche utilizzando un metodo che non è quello corretto, hanno diritto ancora al riconoscimento della cittadinanza. Quindi questi sono i due principi fondamentali. Il tutto deve essere poi messo insieme anche sia alla sentenza della Corte di Cassazione per l'udienza di aprile, sia a quella della Corte Costituzionale per l'udienza che ci sarà a giugno, in modo tale che poi avremo un quadro più chiaro, si spera, per poter capire in che modo andare poi a depositare prossimamente i ricorsi. Poi è chiaro che se ci fosse ancora tanta confusione come c'è adesso, noi inizieremo comunque a depositare, pur sapendo che potrebbero esserci dei tribunali che in primo grado vanno a rigettare, ma il tutto, qualora non ci fosse chiarezza in futuro, verrà deciso nelle corti d'appello. Quindi questo è il mio pensiero. Hay tres puntos que son muy clave, que justamente que la Corte de Casación dice que esta ley es imprescriptible y que es muy importante, digamos, esto de que las personas que trataron de obtener un turno en el consulado, en el comune, que justamente tienen la oportunidad, como decíamos hace un ratito, de presentar el juicio y que tienen gran posibilidad de ganar el juicio, y que también es muy importante que ahora justamente también vamos a esperar la audiencia de la Corte Constitucional y la sentencia, y estamos esperando también la sentencia de la Corte de Casación. De aprile. Sí, del mes de abril. Ok, perfecto. Hola. ¿Vos qué hiciste? ¿El cambio de residencia? No, no es cambio. Yo inicio el registro, yo recibo mi ciudadanía, nunca logré concretar el registro en aire, ¿sí? En 2021 empiezo, porque tenía más tiempo por la pandemia, a manejarme bueno, a ver cómo era el mecanismo, y nada, mando el primer mail, y ahí cambió el sistema de Prenotami para hacer la inscripción en aire para los residentes en el exterior. Y bueno, nos tuvieron como 1 año y pico, 2 años sin respuesta, nos respondieron en ese momento, después nos dicen que cambió el sistema. Bueno, inicié otra vez el proceso y recién en 2025 logro que me escriban el acta en la comuna y aparezco yo en aire. Y mi hijo mayor que estaba en mi carpeta, pero cuando yo inicio la carpeta de ciudadanía, mi hijo menor todavía no había nacido. ¿Qué pasó? En 2025 ya el menor se convirtió en adulto, en mayor de 18, y quedó afuera por la ley. Pero no me dijiste que la partida de él estaba en el comune en Italia. La del más chiquito no. El más grande es italiano, porque estaba en la carpeta cuando yo inicio los trámites. Ya había nacido, o sea que lo incluimos en la carpeta. Cuando me llega el reconocimiento, me llega a mí y a mi hijo mayor. A mi hijo más chico no. Para yo incluir a mi hijo más chico tenía que hacer el registro en el aire para iniciar ahí el reconocimiento del más chiquito y avisar al consulado que mi hijo había nacido, etcétera, etcétera. Bueno, ese trámite fue el que se me demoró y nada. Okay. Lo terminamos en 2025 previo al cambio de ley. ¿Pero lo pudiste inscribir a tu hijo mayor como italiano? No. Okay. No, y no, porque ya era mayor, tenía que iniciar él su carpeta como mayor. Claro, pero vos me decías que tenías mail en el Prenotami. ¿Cómo sería eso? En 2021 tengo el mail de constancia de inscripción al sistema de Prenotami y que bueno, ahí hay un cambio en el sistema, pero tengo todas esas constancias de mail enviado y la recepción de ellos. ¿Vos le enviaste mail de que querías, digamos, inscribir a tu hijo, el que ahora es mayor? No específicamente eso, yo envié el mail para hacer el registro como ciudadana italiana en el exterior para empezar los trámites, no diciéndole quiero registrar a mi hijo, porque sabía que para hacer ese paso yo primero tenía que estar registrada en el aire, si no, no había forma de comunicarle a ellos que había nacido un hijo mío.
Pero vos, ¿cuándo te inscribiste al aire? Terminé el proceso en 2025, creo que me terminaron de hacer todo el Ma quindi procedimiento. lei è italiana? Sì, Lei è riconosciuta Sì, italiana? Ok, sì, ma il problema non è di lei, il ok, problema è del figlio, come ha ok. detto lei, che quando lei ha fatto la cittadinanza, il Sì, figlio non era nato. de era uno de minorenne. mis hijos, del más pequeño, el más grande, el más chico, el más grande, sí, es italiano Ok, también. e il Che, più piccolo quando è nato? 2005. Che mese? ¿Cómo? Enero, Che mese? La data? enero, enero del 2005. Eh? Gennaio? sì, Ok. e quindi se la danno per iuris sanguinis, no? Allora, diciamo che la legge di marzo 2005 prevede che chi non ha fatto domande fino al 2025, fino a quella data, non avrebbe più diritto. Questo qua è uno di quei casi particolari dove ci aspettiamo che o la Corte di Cassazione o la Corte Costituzionale ci chiarisce, perché è impossibile che la mamma è italiana, un figlio è italiano, un altro figlio non ha diritto. Quindi è probabile Claro. che avremo un po' di chiarezza su queste cose. In caso contrario dobbiamo fare comunque un ricorso in tribunale per cercare poi noi di far cambiare la normativa. Magari, non lo so, provando a fare delle iscrizioni consolari. Vediamo un attimo come fare poi dopo. Cioè, Però attendiamo un po' che escano queste ulteriori sentenze per vedere se c'è un chiarimento sui minori, sulle situazioni dei minori. cioè praticamente te cerchi di avere un rifiuto da parte del consolato del comune che non vogliono iscrivere un Ne- minorenne come iuris sanguinis e fare il sì, ricorso. questo però dopo le sentenze della Corte di Cassazione e Costituzionale come ulteriore mezzo. Però nel frattempo aspettiamo queste due sentenze per capire se dicono qualcosa su queste situazioni, perché è una situazione paradossale. Secondo me verrà a cambiare qualcosa per questi casi. Ujú. Sí, claro, el abogado dice que cree que justamente en la Corte Constitucional o en la Corte de Casación esto va a cambiar. eh, y yo le preguntaba justamente cómo están haciendo ahora con los menores. Y me decía justamente eso, que para los que nacieron antes de marzo del 2025, o sea, antes del 28 de marzo, se entiende, ¿no? Que justamente lo que se hace es pedir, digamos, al consulado o al anágrafe que justamente te envíen te rechacen esto de la posibilidad de inscribir a tu hijo por iuris sanguinis, entonces uno le hace un juicio al comune o al consulado porque no inscriben a tu hijo por iuris sanguinis. Pero es justamente lo que dice en este momento es que lo más posible esta cuestión de los menores va a cambiar y que hay que esperar justamente a la Corte Constitucional o a la Corte de Casación. Claro, el tema es que ella es mayor a esta altura, pero bueno, nada. Son esas cosas raras que generó esta Porque nueva ley, ¿no? porque él te preguntó cuándo nació tu hijo. A Gennaio del No, 2005. claro. No, es mayor, hoy es mayor, hoy ya tiene 21. Claro, pero vos no le mandaste ningún mail, ninguna comunicación, una carta, nada del consulado diciendo que que te quería inscribir al aire para inscribir a tu hijo, digamos. En ningún momento te comunicaste con ellos por escrito diciéndole eso. Sí que me quería inscribir al aire, pero no especifiqué para inscribir a mi hijo porque eso ya se daba por sentado. Una vez que yo lograba mi inscripción, avanzaba porque nunca pensamos que esto iba a pasar. Ya una vez que yo tenía todo en regla, avanzaba con los trámites de mi hijo. Pero bueno, nada, creo que ninguno de nosotros esperábamos que nos hicieran esto. Si no, hubiéramos actuado de otra manera, ¿no? Sí, obvio, obvio. Vamos, Gilda, el comité de Cava como presidenta. Altra cosa che vorresti dire magari della Corte di Cassazione? No, perché sono questi i punti fondamentali. Diciamo che la cosa buona è che la Corte di Cassazione si è posta in totale contrasto con la Corte Costituzionale. Ora dobbiamo vedere un attimo con le sentenze successive che cosa succede. Quindi è come se fosse nato un contrasto tra le due corti più importanti. E a noi avvocati interessa più che altro quello della Corte di Cassazione, perché la Corte di Cassazione interpreta le norme. Quindi a noi da un punto di vista operativo è più importante la Corte di Cassazione, perché se ci dà una determinata interpretazione, i tribunali seguiranno quell'interpretazione. Quindi vediamo cosa succede con le due sentenze successive e poi capiremo che strategia utilizzare per depositare i ricorsi. Dice que justamente a los abogados le importa más qué es lo que dice la Corte de Casación porque la Corte de Casación interpreta las leyes, o sea, importa más qué es lo que dice la Corte de Casación que la Corte Constitucional. Así che justamente stanno esperando a ver che dice la Corte di Cassazione. Cioè te ti aspetti comunque una risposta positiva? Sì, perché questa così è stata già per questa udienza, quindi è molto probabile che ci sarà ancora qualcosa di positivo.
che ci permetterà comunque di trovare un buco per poter continuare a depositare. Ujú. Él dice justamente piensa que la Corte de Casación va a dar un resultado positivo y que esto justamente va a dar más posibilidad de que las personas puedan presentar, digamos, juicio y también para poder ganarlo, ¿no? No solamente para poder empezar. Grazie, dottore Rulpolo. Dice Ma que davvero, pensavo che in realtà, scusa Domenico, pensavo che in realtà era abbastanza, non so, facile andare a fare la cittadinanza, però vedo che non è così. In realtà pensavo che con il mail era sufficiente per fare la cittadinanza, per un In realtà riconoscimento. bisogna vedere, come ti ho detto, la procedura che solitamente utilizza i comuni, perché la legge italiana prevede, come ho detto prima, che c'è prima la residenza in Italia e poi dopo puoi fare la richiesta di cittadinanza. Ma se ad esempio il comune di Torino, come nel tuo caso, chiede che vengano Sì. prima depositati i documenti, ok? Poi dopo inizia l'iter, quindi con la residenza e Ah, poi l'istanza, allora in quel caso lì potremmo provare a fare un ricorso. L'importante è che, come mi hai detto tu, abbiamo delle mail che attestano che tu già avevi preso contatti con il comune di Torino per iniziare la tua pratica. anche ho scritto due mail, uno Ok, prima di andare in Italia, perché io vivo in Spagna, sì. prima di andare in Italia ho scritto un mail e poi dopo del decreto ho scritto un altro mail, una PEC, Ma ti hanno mai risposto? una PEC dicendo perché non l'hanno ¿en fatto qué prima, perché non sentido? mi hanno dato anche non so, un documento che dove posso dire che ho cominciato a fare la procedura. Ok. Perché in realtà quando sono andato la prima volta al comune, perché io sono arrivato in Italia il 2 marzo, ma il 3 marzo sono stato al comune all'anagrafe per iniziare la procedura. Però Ok. non mi hanno dato nessuna cosa, nessun documento per dire Ok. che sto Ma ti cominciando hanno la mai procedura. risposto? No se Scusa, siente. anche ho lasciato i documenti, la fotocopia Dottor... dei No, no le funciona documenti, bien el ma per internet questo non hoy. mi hanno dato niente. Te está hablando el abogado, te está hablando. Sì, sì, Te hizo unas preguntas. No, non ti hanno mai risposto a nessuna mail OPEC? nessuna. Ok, perfetto. Va bene, è un caso particolare che bisogna studiare bene vedendo anche cosa hai scritto nelle mail. In base a questo poi capiremo come fare. Io l'ho visto nell'email comunque, Ok, lui un po' mi ha raccontato, cioè lui ha raccontato tutto un dettaglio di cosa ha parlato con il comune, quando lo ha presentato, tutto il dettaglio di... Ok, perfetto. Sì. Allora dobbiamo studiare bene il caso e capire se possiamo procedere, però ci sono delle possibilità in effetti. Ujú. Dice que ok, justamente en tu caso hay ok. más posibilidad porque el comune trabajaba de esa manera, o sea, primero se presentaba la documentación y después hacía la residencia, y que aparte que vos también enviaste mail, que ellos nos respondieron, y entonces en esos casos, en ese caso digamos hay una gran posibilidad de poder ganar el juicio, pero que igualmente obviamente hay que tener todos los papeles y estudiar bien el caso. Vale, vale, gracias. No, por nada. Acá tenemos uno de los mejores abogados, así que bueno, quizás le querés contar tu caso a él y quizás él te pueda ayudar con tu caso, que es lo que me preguntaba, que bueno, yo te respondí, pero bueno, qué más Ah, que responda sí, él sí. también. Bueno, yo hablo en español. Sí, sí. Mi abuela es nacida en Italia, mi padre argentino, Ganó la nata en nacido Italia. antes del 1 de enero del 48, mi padre nació en 1945. Y mi hermano y yo nacimos en Argentina. La idea era trabajar para obtener la ciudadanía italiana, pero mi abuela se naturalizó, perdón, en el año 1964. Mi padre era menor todavía. Y ¿Cómo sabemos menor? que... Vos me habías dicho que él tenía 18 años, ¿no? Sí, era menor, sí. Bueno, está bien, menor de 21 en ese momento, después cambiò la ley, sì. Questa cosa è Cioè importante aveva e 18 anni, non era minorenne, cioè in Argentina non era minorenne, ma lui dice che quando quando la nonna si è naturalizzata, dice che in Italia si considerava in quella epoca che eri maggiorenne ai 21 anni e quindi lui dice a questo punto io non posso fare la no, cittadinanza. 18 anni, 18 anni. Ah, lui dice che qualcuno le ha detto che era... No, 18 anni. Quindi Ah, perfetto.
Bien. Quindi Y pare che avresti diritto perché tua nonna è italiana nata in Italia. Sí, Tu hai sí, diritto, i tuoi fratelli, sorelle hanno anche diritto, lui. sì, chiaramente, i tuoi figli no, secondo la legge. Dice que ahí necesito, sí, necesito la sí, traducción. dice justamente el abogado que dice que es lo que yo te decía, que todos, digamos, en la familia son italianos, ¿no? Tus hermanos, tus primos, las personas que vos nombrabas, vos mismo, obviamente, que todos son italianos, porque vos me habías dicho que alguien te comentó, que yo te dije que justamente no era así. Me dijiste que alguien te había dicho que no, que en Italia la mayoría de edad era a los 21 años. Y yo te dije, me parece raro, yo sabía que era a los 18. Y él confirmó lo mismo. Dijo que en Italia siempre fue así como en Argentina. Sos mayor de Ah, edad a los perfecto. 18 años. Entonces, ella se naturalizó cuando ya el hijo, o sea, tu papá, era mayor y por ende a vos y toda tu familia le pertenece el derecho a la ciudadanía. Pero que obviamente che per la nuova ley a tu hija no, però magari siccome comunque alle figlie le dovevano dare per la cittadinanza per beneficio di legge, in cambio di darsela al consolato se la danno magari attraverso facendo ricorso, no? In quel caso. Perché è Sì, lo stesso, sì, no? però il problema è che il beneficio di legge devono essere minorenni, chiaramente. Sì, sono minorenni. Il beneficio di legge ti dà questa possibilità, ok? È probabile che in questo caso, se noi agiamo, il giudice possa rigettare il ricorso perché dice voi potevate utilizzare la strada del beneficio di legge. Mhm. Quindi si fa prima la parte amministrativa, in questo caso, poi dopo il ricorso. Mhm. Quindi così potrebbe andare a finire. Bisogna vedere cosa succede con le sentenze, ti ripeto, perché potrebbe cambiare la storia per i minori. Mhm. Claro, dice que en el caso que hagan juicio, que le conviene justamente a tu hijo, primero, prima dovrebbero fare il ricorso loro perché non sono italiani e poi si deve fare la pratica amministrativa dei figli a quel punto. Sì, potremmo fare questo, però dico, se fanno prima il ricorso, il giudice potrebbe dire perché non hanno fatto il beneficio di legge? No, lui vuole fare il ricorso. Sì, perché lui viene riconosciuto solo con ricorso. Mhm. Facundo, perché ovviamente dice o si iscrive al consolato e quindi è impossibile o No, fa ricorso. ma il padre, tu papà in che anno nació? Nel 45? 1945. Cioè, per forza devono fare il ricorso loro. Quindi perciò dico, il giudice non va a rifiutare la pratica di loro perché hanno alla nonna che è esclusivamente Esatto, italiano, sì. ma poi una volta che lui ha la cittadinanza, il figlio dovrebbe fare la pratica, lui dovrebbe fare la pratica per il figlio il consolato. Esatto. Però la ottiene con beneficio di legge. Claro. Però comunque ci può provare anche facendo il ricorso. Sì, Cioè, sì, magari sì, trova sì. qualche giudice Sì, bravo que... sì, sì. O sea, claro, lo que él dice que tus hijos pueden hacer juicio, pero está tener el riesgo de encontrar un juez que sea buena onda y que acepte a todos o no, que justamente el juez diga, bueno, Facundo, sus hermanos, su papá, etcétera, todos pueden obtener la ciudadanía porque tu abuela nació en Italia, ¿no? Es italiana. Entonces a ustedes pertenece a la ciudadanía. Y puede ser que a tus hijos le diga que no justamente por la nueva ley, que tampoco les dé la ciudadanía por beneficio de ley, que les dé la ciudadanía a todos ustedes, o sea, vos, a tu hermano, a eso me refiero con todos ustedes, y que el juez diga, bueno, no, ahora que ellos son italianos, que justamente sus hijos, que son menores, vayan a hacer el trámite en el consulado italiano. ¿Me explico? Bien, perfecto. Sí, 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 perfecto, sí. Era una de las preguntas que envié en un email. Bien, bueno, sí, esto me aclara un poco más, como con lo que decía recién el abogado, el doctor, y ayuda porque, bueno, yo me tengo que reunir con mi hermano para ir tomando las decisiones y no dejar correr, pasar el tiempo porque, bueno, sabemos que esto aparentemente viene cambiando y nos gustaría ir cerrando toda esta cuestión. Así que esto último me viene bien. Después no tengo más consultas por ahora. Totalmente, totalmente. Allora, Rossana praticamente lei ha inviato una PEC al comune prima della legge. Antes del decreto ley vos mandaste una PEC, ¿no? Una mail. Sí, envié el 18 de marzo y el 24. Sì, lei ha inviato una PEC, ma è fatta dura la sua PEC nel buon senso, no? Ha inviato proprio tutta la documentazione che dimostra che ha tutta la discendenza, chiedendo se la documentazione era a posto, se mancava qualche altra cosa. E poi vos nel mail habías escrito que viajabas a Italia a hacer la ciudadanía, me parece que sí, ¿no? El 18 de marzo.
No, solamente puse de que, o sea, envié todas mis actas ya legalizadas y puse que quería información sobre cómo se hacía, cómo era en ese comune. Claro, lei ya Pero iba con... no le indiqué que viajaba todavía, Lei a già pesar que ya tenía el pasaje comprado. Lei aveva già il biglietto e tutta la documentazione pronta, l'ha solo inviato il 18 marzo dicendo semplicemente che lei voleva informazione per fare il ricorso. Però appunto la prima circolare che è uscita dopo il decreto legge dice proprio questo, che chi ha inviato la documentazione al comune prima del decreto legge può fare la cittadinanza. Quindi secondo me lei ha una grandissima opportunità. E poi è andata lì in comune y adesso le hanno dato il rifiuto. Cuando te dieron el rifiuto, ¿escribieron lo del 18 de marzo? Que aunque vos enviaste un mail el Sí, 18 de sí, marzo, o sí, esa data la exacto, sí lo omitieron. pusieron. Lì dice praticamente del 18 marzo, c'era scritto il comune che lei ha inviato una PEC il 18 marzo, ma il comune le ha detto tutte quelle mail che hai inviato erano a scopo informativo, non è stato nessun appuntamento confermato, ma non c'entra niente, cioè lei No, comunque... pure io penso. Ma comunque lei è andata, l'ha inviato dalla PEC. La PEC ha un valore legale. Certo, E secondo quindi me è se, una buona possibilità. sí, es lo que yo le decía, es lo que le dicevo a lei. No, sí, lo que yo te decía, Roxana, que es bueno que te hayan rechazado la carpeta, porque justamente el mismo común escribió que vos le enviaste una comunicación, una PEC, y justamente la PEC tiene un valor legal. Entonces, obviamente que... Quanto tempo fa l'hanno inviato? ¿Cuándo te lo dieron al rifiuto, Roxana? Exactamente, tiene fecha la carta de 6 de marzo, 6 de mayo, perdón, de este mes. 6 de mayo. 6, Ah, 6 abbiamo di tempo, maggio. sì. Devo vedere il provvedimento di diniego come è stato fatto, perché può essere anche una semplice mail o PEC di riscontro informativa che noi non possiamo utilizzare come No, diniego. no, è proprio un diniego. Perché visto quando c'è il diniego, loro devono scrivere avverso questo provvedimento, si può fare il ricorso al TAR entro. Se non lo scrivono è difficile poter fare il ricorso al TAR, perciò lo voglio ma vedere. uno se lo può chiedere al comune, lo fanno, credo. Potrebbero farlo, sì. Sì. Sì, fammi vedere prima il provvedimento e poi decide. Però comunque sia al TAR che ordinario, e ordinario no, non si tratta poi dell'incostituzionalità. Andiamo proprio a fare un ricorso ordinario contro il diniego, quindi è un altro tipo di giudizio. Però possiamo fare sia quello che quello, quindi non è un problema di tempistiche. Mhm. Tanto comunque o il TAR o il tribunale ordinario ci vuole comunque tempo, 1 o 2 anni. Ah, ok. Ok, perché Ah, comunque io sapevo che al TAR comunque c'ha più valore, no? In questo caso. Non cambia niente, perché nel momento in cui Ah. abbiamo una sentenza, la sentenza è uguale a Quindi qualsiasi direttamente si giudice. passa a primo grado, sarebbe un Sì, altro primo tribunale. grado, un altro di quello che comune è? Palermo. Ah, quindi è il tribunale di Palermo. Ma che tribunale sarebbe? Perché il TAR sarebbe il tribunale amministrativo di Palermo e Sì. il tribunale ordinario Il quale tribunale sarebbe? amministrativo di Palermo. Il Sì. tribunale ordinario dipende che comune è, provincia di Palermo. Proprio Palermo. È Palermo, proprio Palermo, Palermo, è il città. tribunale di Palermo. Claro. Dice que si no, un juicio ordinario que se puede hacer después de 30 días, pero tutto dipende de se veramente un rifiuto, diciamo. Esatto, devo vedere il tipo di provvedimento che è stato fatto. Dice justamente que hay que ver, hay que ver lo que te escriben, cómo te rechazaron la documentación, si dieron los 30 días para el TARC o no. O sea, para que vos hagas juicio al Tribunal Administrativo de Palermo. Y si no, se puede hacer Ok. ¿eh? Ujú. Sí, sí, te escucho. Y si no, se puede hacer al Tribunal Ordinario después de los 30 días, que sería el Tribunal de Palermo, que no sería un juicio por inconstitucionalidad. Sì, esatto. Aileen, a ver si no me equivoco. Entonces, primero podría acercarme al TAR de Palermo, No, hacer no. primero, No, hay que ver en ¿no? la sentencia si te escribieron lo del TAR, si te da la posibilidad de hacer el juicio, si escribieron justamente eso de que te dan la posibilidad de hacer el juicio. Si no, eso en el caso, un abogado lo puede pedir de que te pongan esa cláusula y obviamente que ahí tenés muchísima más posibilidad de empezar el juicio. O sea, hay que ver si la PEC te la dieron solo, es una información, como Ujú. respondiéndote a todo lo que vos dijiste, o si realmente te están negando la ciudadanía. Ok, entonces eso si es para presentarlo en el TAR, eso me daría como que En el TAR igual vos ellos no lo presenten podés presentar, digamos, eso lo podría presentar un abogado. Pero Ok, para hacerlo de manera administrativa, ¿verdad? En el comune. no, para hacerlo por juicio. Ok, ok. Pero sería un juicio al TAR, que sería, o sea, si pusieron la cláusula que habla justamente de que vos podés hacer un juicio al TAR, que hay un tribunal administrativo en Palermo, pero hay que ver cómo fue, hay que leer todos los artículos que te escribieron cuando te negaron la ciudadanía, digamos, hay que estudiar bien el caso. Pero si no, eso el abogado lo puede pedir.
Ok, In caso in cui lei vorrebbe iniziare, cioè, quanto tempo ha così un avvocato chiama e chiede questo? Cioè in qualunque momento? Sì, qualsiasi momento, Ah, ok. sempre possiamo Claro. farlo. Sí, hay que leer bien, digamos, lo que dice el diniego. Hola, ¿puedo hacer una consulta? Buenas tardes, buenas tal? noches. ¿Qué tal, Natalia? Eh, Me pasaron este grupo porque no sé, quizás me pueden ayudar. Recién me conecté. Yo tengo, no sé si tiene que ver o no, pero si no, bueno, me lo dicen. Yo estoy en Italia, en Cagliari. Sí, Vine por un contrato de trabajo. sí. Hace 2 semanas llegué. ¿Y vos tenés Y en orígenes el italianos? inspectorado de laboro me están pidiendo, ahora ya no se sella más el pasaporte, se Sí. hace todo por datos biométricos. ¿Pero vos Y me tenés piden el orígenes sello. italianos? No, Ah, quindi entonces prácticamente vos llegaste hace 2 semanas con un contrato y tengo un contrato, tengo un turno en un contrato el de trabajo inspectorado o de contrato de alquiler. Estoy alquilando. Claro. ¿Y vos tenés contrato de trabajo también? Sí. Tiene ya el contrato de laboro, contrato de affitto. Ujú. Sí. Che vuole sapere? Y lo que me están pidiendo es el sello en el pasaporte de que yo ingresé, pero ahora se hace todo biométrico y ellos no lo comprenden y yo no sé cómo comprobarlo. No, tenés que hacer la declaración de presencia. O sea, el sello de que vos estás acá en Yo Italia. fui a hacer la declaración de presencia y me dijeron de que no era necesario. O sea, tengo que volver ahí. Claro, yo eso solamente te lo puedo hacer en Roma, la verdad, porque yo estoy en Roma. O sea, si vos puedes tomarte un tragueto a Civitavecchia, lo hacemos en un día, digamos. Yo no tengo problema porque tengo conocidos en Roma. No hay drama. Ujú. Pero Cioè, si no, praticamente, eso secondo me, le manca la dichiarazione di presenza perché dice che quando va a fare il permesso di soggiorno per il lavoro Lei dove, le da quando è posta in chiedono, Italia? lei sta a Cagliari, ma comunque le stanno chiedendo un timbro nel passaporto argentino di che lei è venuta in Italia. Ho detto vai a fare la dichiarazione di presenza. Lei è andata a 2 o 3 uffici a fare la dichiarazione di presenza e le dicono che non c'è bisogno. Porque vos tenés el sello No, de dónde? scusami, lei quando è venuta in Italia? no, 2 no tengo settimane fa. sellos. Ya no te sellan en Con l'aereo dove è migraciones. arrivata? Lo haces por datos biométricos. Y ellos quieren el sello de migraciones que yo salí de Argentina, como cuando se hacía antes. Antes te sellaban el pasaporte, ahora no te lo sellan más. Vos hiciste Argentina-Italia. Yo hice Argentina-San Pablo, San Pablo-Roma. Lei l'ha fatto Argentina-San Paolo, San Paolo-Brasil e poi ha fatto San Paolo-Roma, ma dice che giustamente in Argentina e neanche qua timbrano più il passaporto. Sì, allora sì, faglielo fare tu, perché sennò quello si fa 8 giorni dall'ingresso, se no diventi illegale. Claro. Lo único que se puede hacer es la declaración de presencia, y justamente eso, como dice el abogado, eso no te lo hacen porque no te conocen, pero bueno, yo hace 9 años estoy en Roma, así que eso tranquilamente puede venir y te lo hago. Chicos, yo voy a cerrar porque son las 8 de la noche, les pido mil disculpas. Igual Natalia me puede llamar en privado, o los que tienen dudas, los que tienen dudas también, y les dejo acá mi número, y Dale. cualquier cosa después me llaman, así lo liberamos a Domenico. Ujú. Allora. Chao, gracias. No, gracias a vos. Ciao! Ahí mandé mi número, Natalia, no sé si lo recibiste. Gracias. Ahí veo, sí. Chao. Ciao a tutti.